C'è vicido ragazzi, mamma mia Vedi che qualcuno passa sotto comunque, guarda Vito, ha messo il puntello Vedi che quelli d'altro li aveva messi a posto Perché ha messo il puntello Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Questa qua guarda, fai un bonsai che è una spettacolo Guarda che roba Bellissima cacchio Questa veramente Tiri fuori le quattro radici che c'è sotto qua Fai qua uno spettacolo di bonsai Ma proprio spettacolo Sta diventando come la valmulini questo Sto sto diventando uguale a valmulini Volevo fare un bonsai con quella robinia lì Bellissima, bellissima Bellissima, bellissima proprio Robi, perché non lavora, perché non lavora Perché non lavora Ma lui fa come fa il lavoro normale Stefa, fai come quando sei al lavoro normale Scusami eh E' un buonissimo E' un buonissimo E' un buonissimo va Scusalo di qua, bravo! No vabbè ma questa, guarda che questa la prendi in faccia No, ti conviene Vito tagliarla sulla in cima perché se la tagli qua ci cade giù e non la tiri via più Quindi questa cosa si lascia così? No, la tagliamo via la, almeno la buttiamo giù di traverso, dopo questo torna su da solo Non lo so, a me la taglio io questo qui, è più brutto E' diventata come la Valmolini Eh ma cade là eh Scusalo Vai Salta cavallo Buon, buttalo su di traverso e basta Ma questo lo puoi anche lasciare Ma tagliamelo Eh, devi tagliare l'altro Giusto nell'acqua Fate, fate che è come la Valmolini adesso qua, è uguale Eh, prova Sì Va Va dove cacchio vuole lei Figaro Oh, come io ho tutti i punti alla mia No no, va dove vuole Fidati Fidati Buon, fino alla è neta Sì No no, ma dove è già rotto Sì Dentro Dentro Dentro, dentro Sì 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 Sì